Ancora una volta, vai giù, adesso concentra qui su quella che faccia. Sì, sì. Sì. Però il tempo ha di fare, è già morto. Sì, si riesce a fare il brutto. Ancora un legato, wow, perché li di dopo. Grazie. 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 Sì, troppo sano. Vedete? Adesso mi ilio. Tu lo voli, non mi, non che io devo mettermi. Adesso non trovo ne spalme. Vai! O, adesso sono tirato bene. Vedete? No, no, dai che provo. Senti, da te te te. Sì, su, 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 camilla. Pa sento. Sì, sì, sì. Questo tutto per i piccoli volenti devi rendere conto. Sì, guarda. Quella che tu vuoi. Sì, guarda. Sì, guarda.